Musica Dove? Di un aereo? Adolfo è il... è la parte retrostante di Viola La chiappa di Viola No, io sono stata delicata La chiappa di Viola Al massimo avrei detto il deretano ma la chiappa Deretano è brutto È un bel backstage, Daniele Una cosa Allora, non mi capisco Non fa se io non ti ho filmato che poi mi devo suicidare per tagliarlo Lo faccio io? Sì, con il tuo iMac L'hai capito come si attiva i movie? Quanto sei stronti Andiamo, fatto! Ha curato questo Sì, mentre mi dico i capelli Quello devi tagliarlo per forza in faccia in pieno di tre quarti E giochiamo con l'ombra tua su questa strada e la fuga della strada bianca Si sente bene? Molto Sì Tu camminami verso di me con questa chitarra un po' Se io cammino indietro pare che sto a camminare in avanti comunque ma fa pure una foto No, ma io te la faccio te la farei portare in quel modo lì ecco così un po' così a modo di bagaglio se puoi non guardare per forza puoi pure guardare di là La pinta di stare sul Mississippi riflessivo per andare a suonare un blues incredibile Mettilo così in maniera Se noi il fotolo lo usassimo tu c'erei qui che ci siedi sopra e stai suonando con la chitarra suoni Cioè quello l'ho usato da Non lo porto io E lei è l'assistente 5.000 euro 5.000 euro 5.000 euro Non me li guadagnare Cazzo no? Dimmi tu come la vedi meglio Se la vedi meglio così Tu ci puoi pure se ti è a cavallo Sì sì Come mi vuoi girato verso dove? Così, verso di qua Io sono là Scrivessi un pezzo in questo momento mentre lei filma e lui fa le foto Ed è un momento epico Mi viene un cazzo Mazzamela fuoco la mano Scrivessi un pezzo Io sono completamente contro luce Sì sì Ah ok Non sei dalla faccia Sì è un gioco di contro luce con questo riflesso Ci faremo un documentario poi con queste riprese Ah Quel cracker è tuo ginocchio? Sì Sui ceci. Quando a quel punto era più carino? Quando si... Ecco. Ok. Dimmi due minuti. Quanti? Sì, anche due piscine. Oppure anche se vuoi stare vicino al vento, alla fine stai guardando fuori, ti giri... Si è qui! No. Ok. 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 a questo io ne vorrei un backstage Grazie a tutti Grazie a tutti Ci ha fatto il rumore Grazie a tutti Grazie a tutti